ne so. Altro che se ne so, ne so molto. Voi non ve ne potete ricordare, ma io sì. L'avevamo sempre addosso, la luna, smisurata. Quando era il plenilunio, notti chiare come di giorno, ma d'una luce color burro, pareva che ci schiacciasse. Quando era luna nuova, rotolava per il cielo come un nero ombrello portato dal vento. E a luna crescente veniva avanti a corna così basse che pareva lì lì per infilzare la cresta di un promontorio e restarci ancorata. L'orbita? Ellittica, si capisce, ellittica. Un po' ci si appiattiva addosso, un po' prendeva il volo. Le maree, quando la luna si faceva più sotto, salivano che non le teneva più nessuno. C'erano delle notti di plenilunio basso basso ed alta marea, alta alta, che se la luna non si bagnava in mare ci mancava un pelo, diciamo pochi metri. Se non abbiamo mai provato a salirci, come no? Bastava andarci proprio sotto con la barca, appoggiarci una scala a pioli e montare su. Il punto dove la luna passava più in basso era al largo degli scogli di zinco. Come molti altri, io, il capitano VHD, VHD, sua moglie, mio cugino e a volte anche la piccola Xletlx, uscivamo con quelle barchette a remi che si usavano allora per raggiungere il punto per la salita. L'acqua in quelle notti era calmissima, argentata che pareva mercurio, e i pesci dentro violetti, che non potendo resistere all'attrazione della luna venivano tutti a galla. E così polpi, meduse, color zafferano. Sulla barca portavamo una scala a pioli. Uno la reggeva, uno saliva in cima e uno ai remi spingeva fin lì, sotto la luna. Quello in cima alla scala, come la barca si avvicinava, gridava spaventato: «Alt, alt, ci vado a picchiare una testata!» Era l'impressione che dava a vedersela addosso così immensa. In realtà in cima alla scala si arrivava giusto a toccarla tendendo le braccia, ritti in equilibrio sull'ultimo piolo. La discesa sulla terra consisteva in un salto in alto, più in alto che si poteva, a braccia alzate. Ossia, visto dalla luna, perché visto dalla terra invece era più simile a un tuffo a braccia a penzoloni. Uno speciale umore ci prendeva quelle notti al largo degli scogli di zinco. Allegro, ma un po' come sospeso, come se dentro il cranio sentissimo, al posto del cervello, un pesce che galleggiava attratto dalla luna. E così si navigava suonando e cantando. La moglie del capitano suonava l'arpa. Aveva braccia lunghissime, argentate in quelle notti come anguille e ascelle oscure e misteriose come ricci marini. E il suono dell'arpa era così dolce e acuto che quasi non si poteva sostenere, ed eravamo obbligati a lanciare lunghi gridi, ma non tanto per accompagnamento della musica quanto per proteggerne il nostro udito. Ogni volta che ero stato lassù tardavo a riabituarmi al sotto e al sopra terrestri, e i compagni dovevano afferrarmi per le braccia e trattenermi a forza, appesi a grappolo nella barca ondeggiante, mentre io continuavo ad allungare le gambe verso il cielo. «Tieniti, tieniti forte a noi!» mi gridavano, e io in questo brancicare
alle volte finivo per afferrare una mammella della signora VHD, che le aveva tonde e sode ed esercitava un'attrazione pari o più forte di quella della luna, specie se nella mia calata riuscivo ad abbracciarla per poi cadere di schianto sul fondo della barca. E così cominciò la storia del mio innamoramento per la moglie del capitano. Sì, così cominciò la storia del mio innamoramento per la moglie del capitano. Ma anche le mie sofferenze. Aveva occhi di diamante la signora VHD. Fiammeggiavano quando guardava mio cugino e quando guardava la luna. E io mi sentivo escluso. Quel mese avevo fatto in modo di non salire per restare in barca vicino alla moglie del capitano. Ed ecco la signora VHD disse: «Ah, oggi ci voglio andare anch'io lassù». Ci voleva andare anche lei. Non era mai successo, ma il capitano non s'oppose, anzi, quasi la spinse di peso sulla scala. Ma sapeva già, lui, che l'orbita della luna s'andava allargando? No, nessuno di noi poteva sospettarlo. Ma certo c'era qualcosa di insolito quella notte. La superficie del mare, anziché tesa come sempre, quasi inarcata verso il cielo, ora pareva restarsene allentata, floscia, come se la calamita lunare non esercitasse tutta la sua forza. E anche la luce non si sarebbe detta la stessa degli altri pleniluni. Ma ad un certo punto i compagni lassù dovettero accorgersi di quello che stava avvenendo. Difatti levarono verso di noi occhi spauriti e dalle nostre bocche e dalle loro, nello stesso momento, uscì un grido: «La luna si allontana!» Si era ancora spento questo grido, che dalla luna gli esploratori si slanciarono verso la terra. Ma stavolta, dopo il salto, rimasero lì, sospesi, volteggiando un momento, poi nuotando con grande sforzo, si diressero con insolita lentezza verso il nostro pianeta. Già avevamo aspettato troppo. La distanza ormai era difficile da attraversare. Tutti annaspavano per raggiungere la zona d'attrazione terrestre, finché a un tratto una cascata di corpi precipitò in mare con un tonfo. E le barche ora remavano per raccoglierli. La moglie del capitano aveva tentato anche lei il salto, ma era rimasta librata a pochi metri dalla luna e muoveva mollemente le sue braccia argentee nell'aria. Io mi arrampicai sulla scaletta tendendole le braccia nel vano intento di porgerle un appiglio. «Non ci si arriva! Bisogna andare a prenderla!» mi gridavano dalla barca. E allora io mi slanciai nuotando nel cielo furiosamente verso di lei, che invece di venirmi incontro si rivoltava su se stessa, mostrandomi un viso impassibile.
Uniamoci, gridai, e già la raggiungevo e l'afferravo dalla vita. Uniamoci e caliamo insieme. E concentravo le mie forze nel congiungermi più strettamente a lei. Ma tardai a rendermi conto che anziché strapparla dal suo stato di librazione, la facevo ricadere sulla luna. Questa era stata fin da principio la mia intenzione. Ancora non ero riuscito a formulare questo pensiero, che già la caduta sul suolo lunare fece sciogliere il nostro abbraccio e ci fece rotolare, me qua e lei là. Alzai gli occhi come sempre, sicuro di ritrovare sopra di me il natio mare come un esterminato soffitto, e lo vidi. Lo vidi, sì, anche stavolta, ma quanto più alto e quanto piccole apparivano le barche e irriconoscibili i visi dei compagni e fiochi i loro gridi. Un suono mi raggiunse da poco distante. La signora VHD, VHD, aveva ritrovato la sua arpa e la carezzava accennando un accordo mesto come un pianto. Cominciò un lungo mese. La luna girava lenta intorno alla terra. La lontananza spalmava su ogni cosa il medesimo colore. Le prospettive estranee rendevano estranea ogni immagine. Avrei dovuto essere felice, come nei miei sogni ero solo con lei. E invece era l'esilio. Ero ansioso di tornare sulla terra. Temevo di averla perduta. Privato del terreno terrestre, il mio innamoramento ora non conosceva che nostalgia straziante per ciò che mancava. Questo era ciò che provavo io, ma lei? Lei non levava mai lo sguardo al vecchio pianeta, se ne andava pallida fra quelle lande, borbottando nenie e carezzando l'arpa, come immedesimata nella sua provvisoria condizione lunare. Compiuto che ebbe la luna il suo giro del pianeta, ecco che ci ritrovammo di nuovo sopra gli scogli di zinco. Fu con sbigottimento che li riconobbi. Neanche nelle mie più nere previsioni mi ero aspettato di vederli così rimpiccioliti dalla distanza. In quella pozzanghera di mare i compagni erano tornati a navigare senza più scale, ormai inutili. Ma un'imbarcazione cominciò a levare una pertica di bambù, di molte, molte canne di bambù innestate una sull'altra. Riconobbi nella barca i miei compagni e appena l'asta toccò la crosta lunare, io saltai e mi aggrappai salendo a scatti nello spazio rarefatto, spinto come da una forza di natura che mi comandava a tornare sulla terra, dimenticando il motivo che mi aveva portato lassù. Era dolce il ritorno, la patria ritrovata. Ma improvvisamente il mio pensiero era solo di dolore per lei perduta.
I miei occhi s'appuntavano sulla luna, per sempre irraggiungibile, cercandola. E la vidi. Era là dove l'avevo lasciata, coricata su una spiaggia proprio sovrastante le nostre teste. E non diceva nulla. Era del colore della luna. Teneva l'arpa al suo fianco e muoveva la mano in arpeggi morbidi, struggenti. Appena la luna si mostra nel cielo, sempre con lo sguardo vado cercando lei, e anche se la luna è lontana, più cresce, più mi immagino la signora VHD, VHD, di vedere lei o qualcosa di lei, ma nient'altro che lei. In 100.000 viste diverse, lei che rende la luna luna e che ogni plenilunio spinge i cani tutta la notte a ululare, e io con loro.